Le tristi vicende del passato non siano ostacolo alla convivenza fraterna, l'invito formulato da Papa Francesco durante la messa nel Santuario Mariano in Transilvania. Apre domani Campus Belpiano, la struttura della Fondazione Zema Borzonasca ritrova la sua vocazione originale, sarà luogo di formazione e aggregazione per giovani e famiglie. 29 anni di storia in mezzo alla gente, si celebra domani la giornata diocesana per Teleradio Pace, le offerte raccolte nelle messe aiuteranno l'emittente a continuare il suo servizio. Virtus Entella, un anno dopo il Presidente riconvoca in Colmata i sostenitori, la festa per la riconquista della Serie B e i primi progetti per il futuro, nessuna rivoluzione, annuncia Gozzi. Buongiorno a tutti, ben arrivati ad una nuova edizione di Tigullio Oggi. In apertura il viaggio che sta compiendo Papa Francesco in Romania. Questa mattina il Santo Padre ha presieduto la celebrazione eucaristica al Santuario Mariano in Transilvania, concentrando la propria riflessione sul significato della parola pellegrinaggio. Pellegrinare, ha spiegato Francesco, significa sentirsi chiamati e spinti a camminare insieme, chiedendo al Signore la grazia di trasformare vecchi ed attuali rancori e diffidenze in nuove opportunità per la comunione. Pellegrinare è la sfida, scoprire e trasmettere lo spirito del vivere insieme, di non aver timore di mescolarsi, di incontrarci, di aiutarci e guardare non tanto quello che avrebbe potuto essere, ma piuttosto tutto ciò che ci aspetta e non possiamo più rimandare. Significa credere al Signore che viene in mezzo a noi, promuovendo e stimolando la solidarietà, la fraternità, il desiderio di bene, di verità e di giustizia. Sentiamo un passaggio dell'omelia del Santo Padre. Le complesse e tristi vicende del passato non vanno dimenticate o negate, ma non possono nemmeno costituire un ostacolo o un argomento per impedire una agognata convivenza fraterna. Pellegrinare significa sentirsi chiamati e spinti a camminare insieme, chiedendo al Signore la grazia di trasformare vecchi e attuali rancori e diffidenze in nuove opportunità per la comunione. Significa disancorarsi dalle nostre sicurezze e comodità nella ricerca di una nuova terra che il Signore vuole donarci. La promozione della cultura dell'incontro era stato il messaggio conclusivo lasciato dal Papa ieri al popolo romeno a conclusione della prima giornata del viaggio apostolico. Durante la messa presieduta nella cattedrale di Bucarest, Francesco ha chiesto ai fedeli presenti di vivere la gioia che nasce dalla presenza potente di Dio in mezzo ai suoi. Maria ed Elisabetta, due donne che si incontrano ed insieme lodano Dio. Di loro parla il Vangelo nella festa della Visitazione della Beata Vergine Maria. A loro fa riferimento Papa Francesco durante la messa celebrata nella Cattedrale Cattolica di San Giuseppe a Bucarest. Nel Magnificat pronunciato da Maria, la Vergine si fa portatrice di speranza per gli umili e il Papa di lei indica ai fedeli tre aspetti. Maria cammina, incontra, gioisce. L'amore materno di Maria fa pensare a tante altre donne che, caricate delle difficoltà di portare avanti l'intera famiglia, continuano a sperare contro ogni speranza. La fede vacilla quando ci si barcamena nella tristezza e nello scoraggiamento. Pensiamo ai grandi testimoni di queste terre, persone semplici che si sono fidate di Dio in mezzo alle persecuzioni. Non hanno posto la loro speranza nel mondo, ma nel Signore. E così sono andati avanti. Vorrei rendere grazie a questi umili vincitori, a questi santi della porta accanto che ci indicano il cammino. Le loro lacrime non sono state sterili, sono state preghiera che è salita al cielo e ha irrigato la speranza di questo popolo. Le dirette televisive dalla Romania riprenderanno nel pomeriggio, potrete seguirle su Telepace 1 al canale 15 alle 16:25, la visita del Santo Padre alla cattedrale di Santa Maria Regina Iasi e poi alle 16:40 l'incontro mariano con la gioventù e con le famiglie.
Ora rientriamo in diocesi, verrà inaugurato domani, domenica 2 giugno, il nuovo campus Belpiano. Ritornate sotto la gestione diretta della Fondazione Zeme, le strutture che sorgono nel comune di Borzonasca tornano alla loro vocazione originale, ovvero quella di essere un luogo di incontro, formazione e aggregazione per giovani e famiglie. Alle 17 ci sarà la celebrazione eucaristica che precederà la festa di riapertura. Belpiano è pronta ad ospitare i ragazzi dei campi delle parrocchie della diocesi, ma anche famiglie e tutte quelle realtà associative che vogliono vivere qui il tempo di vacanza a stretto contatto con la natura in un contesto accogliente, curato e raccolto. Riaprono le strutture della località di Borzonasca, non si chiamerà più Oasi ma Campus, per quello che vuole ritornare ad essere un luogo educativo e di aggregazione per le giovani generazioni e non solo. Abbiamo scelto questo nome proprio a indicare i campi di, scuola, una volta li chiamavano, chi li chiama vacanze, però sono momenti assolutamente formativi. Gli obiettivi per la fatica bella che stiamo facendo, che abbiamo fatto qui a Belpiano Campus, sono due. Il primo, il recupero di una piena armonia con gli abitanti del paese e delle frazioni, perché non deve essere un'attività malgrado loro, ma con loro e anche a loro vantaggio. E contemporaneamente con la stessa importanza che fossero a servizio della pastorale giovanile, in senso ampio, comunque della pastorale, perché avendo dei numeri abbastanza importanti, questo potesse servire a vantaggio di chi ne ha bisogno. In queste ore si stanno portando avanti gli ultimi ritocchi, fra 15 giorni arriveranno i primi campi estivi, mentre ci sono ancora disponibilità per i mesi di agosto e settembre. Le prenotazioni si effettuano direttamente al nuovo responsabile, prete Rinaldo Rocca. 75 in tutto i posti letto a disposizione, oltre agli spazi esterni e il salone. Abbiamo fatto un grosso lavoro di rimessa in ordine, di adeguamento, di aumento dei posti letto autorizzati, bagni, rinnovo di praticamente quasi tutta la parte delle masserizie e quindi non siamo perfetti perché siamo un po' in fatica a quei tempi e fra 15 giorni cominciano ad arrivare i ragazzi. Voglio ricordare anche i due bei campi da gioco che ci sono, uno polivalente e uno soprattutto da calcio, e un bel grande salone che permette di fare attività. E a Borzonasca nel frattempo la neorieletta amministrazione comunale ha convocato per giovedì 6 giugno alle 18 il primo consiglio comunale. Il sindaco Giuseppino Maschio presterà giuramento e darà comunicazione della nuova giunta che ha deciso in queste ore. Al primo cittadino le deleghe del personale, servizi sociosanitari, progetto aree interne e unione dei comuni. Fabio Ferretti sarà vice sindaco con delega a bilancio, tributi, agricoltura, trasporti pubblici e scolastici. La giunta sarà completata da Rita Deschman che avrà le deleghe all'istruzione, cultura, verde pubblico, turismo e commercio. Andiamo ora sul nostro sito per una iniziativa che debutta questa sera a Sestri Levante. Infatti ci sarà il primo servizio integrativo di sicurezza per potenziare la vigilanza notturna in città. Grazie ad una convenzione stipulata dal Comune con la discoteca che avvia la sua attività stagionale, verrà ampliata la vigilanza disposta dai locali notturni della zona del porto sino al centro cittadino. Nelle serate di apertura dei locali sarà obbligatoriamente presente un servizio di controllo del flusso inizio passeggiata a mare che completerà quello fornito dai gestori nella zona del porto, consentendo così il presidio sino al centro città. Il servizio sarà gestito da Mediterraneo Servizi attraverso un contributo economico dai locali notturni in relazione alle serate di apertura. Inoltre saranno presenti 4 operatori specializzati attivi per le 4 notti a settimana più frequentate, il cui compito sarà vigilare sulla tranquillità della Baia del Silenzio e degli arenili pubblici della Baia delle Favole a Riva Trigoso. Il piano di sicurezza è stato condiviso all'interno della conferenza del turismo e sarà finanziato con i proventi derivanti dall'imposta di soggiorno. A completamento del piano generale relativo alla sicurezza di Sestri Levante, l'estate 2019 vedrà l'introduzione del progetto Spiagge Sicure che potenzia le azioni di vigilanza e controllo del lungomare del litorale e al contempo mira al contrasto dell'abusivismo commerciale.
A Santa Margherita Ligure invece è stata prorogata sino al 15 giugno l'ora gratuita di sosta nelle aree blu cittadine per i residenti, nell'intenzione della neorieletta amministrazione comunale la possibilità di prorogare il provvedimento sino al 31 dicembre. Ora la pagina diocesana, domani solennità dell'Ascensione di Nostro Signore Gesù Cristo, il Vescovo Alberto Tanasini presiederà la liturgia nel pomeriggio nella cattedrale di Nostra Signora dell'Orto a Chiavari. Alle 17:30 i Vespri, alle 18 la Santa Messa. Nel corso della celebrazione il Vescovo conferirà l'accolitato a 3 seminaristi della diocesi, Simone Garibaldi, Tommaso Mazza e Giovanni Vaccaro. La Santa Messa sarà trasmessa in diretta su Telepace 1 al canale 15. E nella giornata in cui si celebra la solennità dell'Ascensione si celebra anche la giornata delle comunicazioni sociali. In questa data è stata fissata la giornata diocesana a sostegno della nostra emittente, un'occasione per pregare affinché il servizio di Teleradio Pace prosegua nonostante le difficoltà del settore e le sfide del digitale. Le offerte raccolte nelle messe saranno a sostegno della televisione, tante le parrocchie che hanno aderito. Sentiamo. L'occasione per ricordare e sostenere Telepace è quella della messa domenicale in chiesa, luogo dove si ritrovano le comunità. La storia dell'emittente d'altra parte è unita a quella della sua gente, è fatta di incontri, di attenzione al territorio, di una comunicazione spesa per il bene, dove non c'è spazio per i muri, le polemiche, i toni accesi. Come ha ricordato il Vescovo, per i 29 anni della televisione, Teleradio Pace è a servizio non soltanto della Chiesa, ma del Tigullio e di chi ci vive. Ha scelto di essere comunitaria, vive cioè in quanto desiderata e sostenuta dalla sua comunità. Ad esempio con l'aiuto dei tanti volontari, volti e storie preziose che hanno costruito l'ossatura dell'emittente diocesana con il loro tempo e con il loro affetto. Adesso è l'ora di guardare al futuro e alle nuove difficili sfide del digitale. Per tutto questo, per pregare, per aiutare Telepace con una piccola offerta, domani si tiene in diocesi la giornata dedicata all'emittente, alla quale hanno aderito numerose parrocchie del territorio. L'obiettivo è che ogni giorno le notizie del nostro telegiornale, le rubriche, gli approfondimenti e i momenti di preghiera continuino ad arrivare nelle case, nei luoghi di lavoro e di riposo, con la sua impostazione rivolta al bene. Quella di trovare non soltanto i grandi avvenimenti, ma la quotidianità del nostro territorio. È bellissimo quando vedo i bambini con le loro attività di volontariato, tutti hanno voce in Telepace e ogni avvenimento che riguarda queste nostre realtà viene sottolineato, riceve voce, questo è bello, molto bello, e ci dice che il mondo è davvero ancora teatro di bontà. Vi ricordo che sul nostro sito internet, nella pagina dedicata, potrete trovare tutto l'elenco delle parrocchie che celebreranno la giornata di sostegno all'emittente diocesana nella data del 2 giugno e anche coloro che effettueranno la giornata a sostegno di Teleradio Pace in date successive che vengono indicate appunto nella pagina internet. E proprio domani, solennità dell'Ascensione, giornata diocesana per Teleradio Pace, le nostre telecamere saranno accolte nella comunità parrocchiale di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante. Riprenderemo così il nostro cammino di conoscenza delle diverse realtà diocesane dalla popolosa parrocchia sestrese guidata da Don Marco Torre. Al termine della celebrazione i nostri volontari saranno a disposizione per fornire informazioni sulle modalità di sostentamento della TV. Domenica 2 giugno dunque la Santa Messa sarà trasmessa in diretta alle ore 11 dalla chiesa di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante su Telepace 2 al canale 85, in differita alle 12:30 su Telepace 4 al canale 218. La Val di Vara festeggia domani il santo patrono Sant'Antonio Maria Gianelli nel paese natale del santo, Cerretta di Caro. Domattina le messe saranno celebrate alle 7 alle 11, alle 16 l'Eucaristia sarà presieduta dal vescovo di La Spezia, seguirà la processione. Saranno presenti le confraternite della Val di Vara. La festa organizzata dalle suore Gianelline prevede l'allestimento di stand lungo tutto l'arco della giornata. 1 a 3 giorni all'Isola d'Elba sul tema della bellezza e la proposta del settore giovani di Azione Cattolica nella nostra diocesi rivolta ai ragazzi di prima, seconda e terza superiore delle parrocchie del territorio. L'iniziativa si svolgerà dal 26 al 28 giugno e ci sono ancora posti disponibili. Per iscrizioni ci si può rivolgere agli animatori delle proprie comunità parrocchiali.
È giunto alla seconda edizione il concorso letterario Cibo e Cultura promosso dall'Istituto Caboto e dall'Accademia del Turismo. Questa mattina alla Società Economica di Chiavari si è svolta la cerimonia di premiazione. Presidente della giuria, lo scrittore Francesco Brunetti. Il cibo è cultura, storia e tradizione, ma anche incontro tra generazioni. Per questo Istituto Caboto e Accademia del Turismo hanno spinto gli studenti a scrivere delle storie o inventare delle ricette. 3 le sezioni, una di racconti brevi per gli under 18, una alla quale hanno partecipato gli adulti, una di ricette mirate all'utilizzo di prodotti tipici del territorio, a vincere cuore, fantasia e tradizione. Nei racconti dei giovani prevale la visione, giustamente, una visione in qualche modo ottimistica, no? I colori, le luci, i sapori, i profumi delle città, comprese anche città vicine a noi, di persone giovani ma che hanno già vissuto all'estero, e nelle persone adulte invece prevale il ricordo. Il progetto è giunto alla seconda edizione e rafforza il legame tra le 2 scuole del territorio, Caboto e Accademia del Turismo. Nasce questo legame in maniera naturale, diciamo che alle spalle c'è sempre il villaggio del ragazzo col quale noi avevamo da tempo una collaborazione. Abbiamo trovato un terreno ideale e quindi andiamo avanti. Per i racconti brevi, nella sezione giovani ha vinto Martina Prostamo del CIF Formazione Genova, per gli adulti Liliana Bucciarelli, premio speciale pari merito per Patrizia Scarlassetta e Chiara Rosatelli. Per la ricetta, premiati a pari merito Alessandro Albergatore e Giovanni Guidi. Quest'ultimo si è inventato il raviolo all'arziglio di mare. L'arziglio è un profumo che si sente quando c'è mareggiata, spiega, un misto di sale e iodio. Consiste in un raviolo con un ripieno di pesce, con carciofi trifulati e un ciupin, che praticamente è una salsa con gli scarti di pesce che si mette sul letto per accompagnarli. Ora 2 notizie che riguardano il comparto agricolo. È stata posticipata al 1° luglio la scadenza per accedere al bando e ottenere finanziamenti per la ristrutturazione di vigneti. La proroga va incontro agli operatori del settore che avevano evidenziato la mancanza di tempo per elaborare e presentare le domande. La misura della ristrutturazione e riconversione dei vigneti per la campagna 2019-2020 è destinata specificamente ad interventi di reimpianto. Il contributo pubblico copre il 50% del costo dell'intervento approvato. Le misure per l'apicoltura sono state prorogate di 15 giorni. La Regione ha accolto la richiesta delle associazioni di categoria. Sono contributi fondamentali, spiega l'assessore regionale Mai, per un settore da tutelare soprattutto ora che è soggetto alla grave minaccia della vespa velutina. La possibilità di partecipare alla misura dunque scadrà il 15 giugno. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani, poi tutti gli altri aggiornamenti, lo sport. Prima pagina di Avvenire, lettera anonima, Tria smentisce le anticipazioni della risposta all'Unione Europea, Di Maio chiede un vertice, Salvini rilancia la flat tax in deficit, Visco afferma è un rischio, più poveri senza Europa, modificato il testo che annunciava risparmi su welfare, reddito di cittadinanza e quota 100. La fotonotizia a centro pagina, la visita del Papa in Romania e l'incontro con il patriarca ortodosso, all'interno l'approfondimento sulla visita di Francesco a Bucarest, una società detto è tanto più civile quanto più a cura degli ultimi. Ora la prima pagina del secolo XIX con la politica, l'intervista all'ex viceministro dopo la condanna, Rixi spiega deluso da Di Maio e stupito dalla sentenza, la Lega al 34% fa paura, gli risponde il procuratore capo Cozzi, i PM non seguono i contratti di governo. Ora la prima pagina del Levante, la politica locale, ancora il processo spese pazze, i comuni decapitati dopo le condanne per peculato, si tratta di Zoagli, Cogorno e Cicagna, Rocca si dimette da sindaco, sospesi anche Garibaldi e Limoncini. Dovevo dare un segnale, il primo cittadino di Cogorno afferma, il momento più brutto dal punto di vista politico e personale. A Cicagna c'è tanto da fare e le funzioni passano alla vice Gardella. Nel Tigullio occidentale Rapallo si prepara al primo consiglio che debutta il 10 giugno, ecco la mappa degli incarichi, per il momento si tratta di ipotesi, sanità ad Alongi, istruzione a Mastrangelo, sport a Pellerano, commercio a Tasso. Il sindaco tiene le deleghe a urbanistica, edilizia privata, affari generali e cultura. A Casarza Ligure traslocano gli uffici comunali nell'ex comunità montana. Da lunedì il via al trasferimento dalla sede di Piazza Mazzini che si trova in zona esondabile. L'area tecnica sarà la prima a insediarsi, poi segreteria, tributi, sindaco e giunta. E infine per la cultura a Santa Margherita Ligure Villa Durazzo apre alle visite, i rifugi antiaerei in galleria. Domani dalle 15 in occasione della Festa della Repubblica escursione guidata.
La cronaca, un incidente in A12 ha paralizzato questa mattina il traffico autostradale e lungo l'Aurelia. Il fatto si è verificato intorno alle 8:15. Nel corso delle 3 ore successive si sono formati 6 km di coda. Inizialmente era stata chiusa l'uscita di Recco, poi riaperta. Nell'incidente avvenuto tra Genova Nervi e Recco sono rimaste coinvolte 2 vetture, una delle quali si è ribaltata, ma come possiamo vedere anche dal sito della società Autostrade, ancora adesso viene segnalata coda in uscita a Rapallo per traffico intenso sulla viabilità ordinaria. Andiamo ora in redazione per vedere se ci sono altri aggiornamenti. Per noi oggi Andrea Capitani. Grazie Cristina, buongiorno a tutti. La cronaca: i carabinieri, a conclusione di un'attività di indagine scaturita da una querela sporta da una 67enne di Seste Levante, hanno deferito in stato di libertà per truffa aggravata un commerciante di 68 anni gravato di pregiudizi di polizia. L'uomo lo scorso mese di febbraio ha sottoscritto con la donna un contratto di compravendita per la permuta di un'autovettura, contratto che l'uomo poi non ha rispettato, non versando il denaro richiesto per l'acquisto, di qui la denuncia. A Seste Levante invece, su richiesta del personale dell'Ispettorato Territoriale del Lavoro di Genova, i militari dell'Arma hanno controllato un cantiere edile. Una volta all'interno hanno trovato al lavoro uno straniero di 32 anni, operaio edile, sprovvisto dei documenti di soggiorno e che stava effettuando lavori di ristrutturazione del locale per conto di un artigiano di 33 anni di Chiavari. Quest'ultimo è stato deferito in stato di libertà per violazione delle norme relative all'immigrazione e per impiego di straniero irregolare in attività lavorativa. A lui gli sono state contestate anche le sanzioni amministrative. È tutta, te la linea. Bene, grazie. Per lo sport parliamo di calcio. Nei locali della Colmata Mare a Chiavari, nei padiglioni della Colmata Mare a Chiavari, sono stati radunati tutti i tifosi biancocelesti per un aperitivo, un momento di festa al termine di una stagione straordinaria compiuta dalla squadra chiavarese. Un'iniziativa analoga si era svolta anche un anno fa, però quest'anno è stata di sapore decisamente diverso. Sentiamo. Presidente, a un anno di distanza era giusto rivederci. Sì, perché l'anno scorso avevamo chiamato i tifosi per brindare a una retrocessione e per parlare a loro di quello che era successo e per chiedere loro di sostenerci anche in un momento difficile. Però mi sono andato a risentire il discorso che avevo fatto allora e avevo promesso che ce l'avremmo messa tutta per ritornare subito in Serie B. Ci è andata bene. È stato un anno pieno di emozioni, vissuto in una maniera frenetica perché anche i tempi sono stati così ristretti, no? Un anno concentrato in pochi mesi, una gran fatica per tutti perché sembra che ci sia solo la squadra, ma invece tutti quelli che ci sono dietro a lavorare fanno fatica quando i tempi sono così concentrati, però poi il risultato ripaga di tutto. Mateazzi, Superbi e lo stesso Boscagli allenatore sono al lavoro per l'anno prossimo. Sì, naturalmente come sempre l'allestimento di una squadra per la Serie B è una bella sfida, non dobbiamo fare rivoluzioni, abbiamo bisogno di un po' di giovani molto bravi, abbiamo bisogno di un mix tra esperienza e gioventù e cercheremo di fare una squadra competitiva. Invece l'altra parte dell'Entella, il cuore che insomma, della solidarietà, che cosa penserà per l'anno prossimo? Qualcosa ci dobbiamo inventare perché sono 2 anni, oramai sono quasi 2 anni che siamo senza il teatro cantero, bisogna lavorare con delle idee alternative, ci studierò sopra perché non è facile senza teatro, però si può fare. Bene, allora buona estate, saremo sempre in contatto, riuscirete a fare qualche ferie insieme? Certamente sì. Assolutamente, certo.
In questo fine settimana si disputeranno diversi tornei di calcio riservati a categorie giovanili al Villaggio del Ragazzo di San Salvatore di Cogorno, sesto torneo Mario Santonicola, quinto Memorial Raffaele Ghirardelli, le gare sabato e domenica con le leve esordienti 2006, Pulcini 2008, Pulcini 2009-2010, primi calci 2011-2012, 21 le squadre iscritte, oltre 200 giovani coinvolti. A Santa Margherita Ligure si disputeranno le gare del nono Memorial Maurizio Pesce, mentre a Sestagodano al Parco Pertini, nel complesso dell'area sportiva, si svolgerà il quarto torneo calcistico organizzato dall'Associazione Sport Dilettanti Sestagodano. Coinvolte una ventina di squadre, sarà l'occasione per l'esordio della nuova squadra Piccoli Amici 2011-2012. Si è concluso con il saggio finale il corso di attività motoria base promosso dalla Scuola dell'Infanzia di Varese Ligure. Protagonisti i bambini che hanno partecipato alle lezioni curate dall'insegnante con il supporto tecnico degli istruttori giovanili Adriana ed Enrico. Dopo la sfilata con striscione e bandiere, i piccoli atleti si sono esibiti nella palestra comunale in giochi di abilità motoria in cui hanno evidenziato le singole capacità raggiunte e la fantasia creativa tipica dell'età. Il tutto seguito con grande interesse e partecipazione dai genitori e da tutto il personale della scuola dell'infanzia. Tutti i bambini del corso sono stati premiati con una medaglia ricordo. E con questa notizia si conclude questa edizione del nostro telegiornale. L'informazione di Telepace ritorna questa sera alle 19:15, ma prosegue al canale 187 di Telepace News e naturalmente sul nostro sito internet teleradiopace.com. Grazie a tutti dell'attenzione, buon proseguimento di giornata, buona domenica.